Siamo nati per libertà e passione. In viaggio verso la prossima innovazione. Siamo cresciuti proteggendo i campioni. Eroi, miti senza tempo. Li abbiamo resi sicuri. Per vincere. Uomini e donne più veloci del mondo. Siamo diventati grandi, allargando lo sguardo. Seguendo nuove strade. Inventando ciò che non era ancora stato immaginato. Studiamo il pericolo. Conosciamo la paura. Per questo proteggiamo. Tutto il coraggio di dare il meglio di se stessi. Sciolchiamo gli oceani. Verso nuovi orizzonti. Guardiamo all'esterno. Esplorando la terra. Con il demone della velocità. Verso la protezione del domani. Dal 1970. Dainese. Protection to dare. Forreo. Ferreone. Ce steadily innovazione. Venire.